Sì, ragazzi, questa è la seconda parte perché prima si era interrotto il video. Possiamo iniziare. No! Mannaggia! Ok, raga. Ok. Bene, raga, adesso noi aspettate un attimo. Ok, raga, adesso in questo episodio cercherò di superare il quarto livello. Possiamo iniziare. Ok, raga. Sì, raga, dai, vediamo adesso. No. Ma io ho paura di quei cubi. No! Raga, alla fine. Madonna. Sì? Sì? Dai, che ce dobbiamo fare? Sì! Sì! Raga, ce l'abbiamo fatta! Sì! Vai! Ce l'abbiamo fatta! Vabbè, raga, siamo al quinto livello. No, sì, quinto. Raga, ce l'abbiamo fatta superare il quarto. Ok. Ma è impossibile che sia già finito, scusate. No. Raga, siamo già al sesto. Ma che cavolata. No. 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 Ok, raga, adesso dobbiamo farlo tutto. Oggi vorrei finire tutto il gioco. No. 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 A fare i compiti. Cosa c'è? Cosa c'è? Non c'è niente. Cosa c'è? Non c'è niente.
Non c'è niente. Cosa c'è? Niente. Cosa c'è? Niente. Cosa c'è? Ma sai cosa vuol dire niente? Cosa c'è? Vuol dire Cosa c'è da video. Aia. Così. Ti faccio vedere come si usa. Non è tuo. No, dammelo. È dell'altro dai. Adesso te lo do. Ti faccio vedere come si usa, se vuoi dire un attimo. Così non ti faccio proprio vedere come si usa. Adesso ti faccio vedere come si usa. Vuoi vedere come si usa? Dai che ce la possiamo fare. No. Swag. Dai. Swag. Swag. Siamo a meno 32 vite. Poi raga. Raga, adesso ce dobbiamo fare. Swag. Procedo sempre a passo di lumaca. Raga, vado a passo di lumaca. Ah! Lo sapevo. Questo gioco da sui nervi. Finita la serie farò il 2, il 3, il 4 il 3D. Ma perché? Tudum. Mi sto incavolando. Allora, io dico che è difficile, ma per alcuni è facile. Per me è difficile, per cui... No. Swag. Tutto. Tudum. Allora. Ma che stupidaggine! No. The swag. Allora raga, adesso devo cercare di finire questo maledetto livello. Ma porca. Raga, dobbiamo finire questo livello, così poi finisco il gioco. E si farà il 2. Ah, non mi va di farlo.
Raga, ma io non so però. No! Adesso, swag! C'ero qua. Amplificatori. Ma io non lo so. Amplificatore. Non so, ma perché mi amplifica il volume. Ma questa... Basta. Mi sa che Mi sa che i prossimi giochi di Kid Mario non li farò mai. Mai più. Il motivo è per questo. Non mi va di giocare più. Swag!